Giunti in un altro luogo particolare qui a Toffia, dove di preciso? Via Monte Cavallo È il vigolo degli ubriaconi? Sì, sì E voi pure siete ubriachi? No, è presto, è presto È presto, tra un'oretta sì Dobbiamo dare l'esempio Dobbiamo dare l'esempio, ad esempio, ad esempio Qui abbiamo una bella bottiglia di? Tequila Tequila, tequila Tra un po' hanno promesso di farmi ubriacare, eh Allora, qui invece abbiamo? Un vecchio amaro del capo Un vecchio amaro del capo Adesso qui, invece, facciamo vedere? Montenegro Montenegro E qui una bella bottiglia di acqua cottorella Sempre delle terre, di rieti Che cosa c'è lì? Della bella vodka Vodka? Che cosa mi fate assaggiare? Qualcosa di chiaro, eh? Tequila, tequila Una bella tequila Tequila sale e limone Prepara, prepara Allora, il ragazzo mi sta preparando questa bella tequila Vediamo che cosa bevo, eh Perché poi mi vogliono far mischiare tutto Io a quest'ora, la serata Mi sa che dopo vado a dormire Perché veramente Ah, c'è il limone C'è il limone Io prendo il limone, così Una bella aerea Il ragazzo qui Esatto Vai, ok Pure il sale, così Mi si alza pure la pressione Vabbè, poi dopo con la tequila si abbassa Poi con la tequila si abbassa E la salute, eh La facciamo insieme? Quella corretta, vero? Vale, vai Vale Bene, bene Arrivati qui Ma sì, infatti io un altro piccolino me lo faccio, eh Mentre il ragazzo lo prepara Io parlo un po' con voi Ho mangiato le carticce Ho mangiato un sacco di carne in giro Anche un po' di spietini Abbiamo assaggiato la pasta buonissima Ci hanno preparato un panino megagalattico Fritti, a più non posso E adesso andiamo nuovamente a bere un'altra Tequila? Sì, sempre tequila, va bene? Va bene, va bene Adesso lo fa lui però Lo fa lui, lo fa lui Certo, noi facciamo così ogni tanto Ci diamo il cambio Vai col sale Sempre col sale, vedi il ragazzo Il limone Vai, prego Si incrocia Vediamo il limone Come prima Ecco a lei, certo Il limone Vai Ora faccio così Limone Sale Vai Pressione alta Vai Tequila Tequila Salute Siamo a un grado abbastanza Va bene? Meno male del vento E bene del vento Che ci aiuta un pochino Adesso facciamo quella ragazza Vai Io sempre lo stesso corretto Sì Sì Te che cosa bevi? Tequila Sempre tequila Certo Vai prego Certo Vai prego No perché Sì si dà con lo scarino Stai dietro Ah sempre per la pressione alta Certo Tutto sto sale No Aspetta Facciamo un po' di più Passo a te Via via Beviamo Beviamo Vai Andiamo Limone Limone Prima il sale Prima il sale Prima il sale Grazie Bello Buono Buonissimo Io vi consiglio di venire a Toffia Perché oltre a mangiare di tutto è buonissimo Si beve pure di tutto Buonissimo Il capo Montenegro Tutto Adesso lo facciamo io e te A quarto vai Riprendi un altro limone Tutta roba casareccia Vero? Limoni non trattati Limoni non trattati Casarecci Come si fa? Io lo metto direttamente qua No Perfetto Faccio così pure io Via Dove sta il mio corretto? Ah grazie Allora guarda A vita Grazie Vi aspettiamo a Toffia A Toffia